Benvenuti in Ungheria. Caro Presidente, benvenuto in Ungheria. Ho capito, Lica Sorenzi. Devo mollarti perché ho un appuntamento. Mamma mia quanto sei bella. Oh mio Dio! Pulso Senna. È morto. Tutto quello che le ho detto fino adesso non è mai successo, chiaro? Devo annuire. Annuisca. Una sedia a rotelle. Ah, mio marito, ecco il vanterbo. Lo so che cansemo quella cosa... Ecco, questo è l'opero, grazie. Mi deludi, Presidente. E lei mi ha rotto i coglioni. Tu sei nato comunista. Sei passato da Togliatti a Fico. E mo pure Costaldini, vergogna! Ma lei chi è? Altro che bunga bunga! Il cadavere è sparito. Sono cazze. Io lo sento male. È caduto mamma. Un bel weekend prenatalizio a cinque stelle. Che manicomio sto governo, vada. Un bel weekend... ...